Nel mezzo del cammino di nostra vita, mentre la via era diritta ed in salita, ad un traccio all'improvviso tutto si è affermato. Il coronavirus è arrivato, la sua provenienza forse è la Cina, da un laboratorio, da un mercato, ancora non si è accertato. L'unica cosa vera è che dal mattino alla sera siamo rimasti imprigionati, seppur in gabbie dorate nelle nostre case. Medici, giornalisti, politici e scienziati, tutti impegnati per trovare una terapia o un vaccino per scacciarlo per sempre via. Dal divano del nostro salotto ci siamo trovati di botto nella nostra stanza, a far lezione a distanza, per poi andare sul balcone tra un ricordo e una canzone a pensare allo smaldone. Tutto si è interrotto, dalla scuola all'incontro con i docenti, sempre pronti e presenti, alle uscite con i nostri amici, i nostri giorni più felici, al sorriso che ogni giorno ci accoglieva di sua Arcaterina. Ma ciò che sembra molto strano è che nonostante la nostra assenza, la natura è una magnificenza, esplode la primavera con i suoi colori e nei campi con i suoi fiori. Il cinquettio degli uccelli sembra possa aprire i nostri cancelli, da lune alle stelle ma estate così belle. La natura da noi contaminata è più che mai rinata. Forse, forse, questa quarantena per noi è una grande pena. D'altro modo ci ha insegnato che l'universo va rispettato e io figlio del mondo invito tutti in un grande girotondo affinché l'epoca del Covid-19 senza troppe parole si possa tornare una perfetta armonia e si riprenda la dirittaria. E ora parta la sinfonia! E ora parta la sinfonia! E ora parta la sinfonia! potrà farire poi il meraviglioso Ma guarda intorno a te che doni ti hanno fatto ti hanno inventato il mare tu dici non ho niente ti sembra niente il sole la vita, l'amore meraviglioso tu tu e lo di su non tu e tu di un meraviglioso just look up through the sky or rain up at this high and life you'll realize meraviglioso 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 ma guarda intorno a te che doni ti hanno fatto ti hanno inventato il mare tu dici non ho niente ti sembra niente il sole la vita, l'amore meraviglioso meraviglioso il bene di una donna che ama solo te meraviglioso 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 poesia di Percy B. Shelley scritta a Firenze verso la fine di ottobre 1819 o tu vento selvaggio occidente tu che della donna sei di spiro e che dalla cui invisibile presenza le foglie morte vengono sospite come spretti di un mago messo in fuga gialle, palide, nere, rossa acceso quasi tutte e colpite dal contagio O Wild West wind Thou weed of heart was green Thou from walls unseen present the leaves there are dry Like God's strike, chapter 3 Yellow and black and pink and active red Best sense strike and multitude Fosti io una foglia Morta che trasporti Fossi io una nube per volar con te Onda per palpità trotto la tua possenza Sollevami come onda voglia nube Fai di me la tua lira al par del bosco Cosa importa se cado nelle mie foglie Come cado nelle sue Il gran tumulto delle tue armonie Da noi darò salvo Dolce ma triste ad una al canto Spirito fiero Si tu lo spirito mio Make me the liar even as the forest is What if my leaves are fallen like its own The smooth of thy mighty harmonies Will take from both a dip O tumnal tone Sweep thou in sadness Be thou spirit first Shiite get to you Che tu sia me, oh spirito impetuoso, i miei morti pensieri spedici per il mondo, come le foglie, affinché essi rinastano. My spirit, be to me impetuoso, drive my death, come over the universe, thy winter puts to take him a new breath. E per magia di questo verso mio, come si spara con ceneri e faviglie, da fogo l'arco non si è spento mai, le mie parole tra leggenti e fogli. And by the invitation of this birth, caters, as from an un extinguished heart, ashes and sparks, my words among mankind. Alla testa che dorme, traverso il mio agro, tu sia la tromba di una profezia, oh vento, se viene l'inverno, potrà da primavera essere lontana? It broke my lips to me wicked earth, the trump of prophecy, oh wind, if winter comes, can spring be far behind? Il mio agro, tu sia la tromba di una profezia, oh vento, se viene l'inverno, potrà da primavera essere lontana? Il mio agro, tu sia la tromba di una profezia, oh vento, se viene l'inverno, potrà da primavera essere lontana? Oh � colpene, oh oh, into Africa, into Africa. I willarted 4 aphi go, torta da primavera essere lontana? It's got me d'un colour, il mio agro, ti sia la tromba di una profezia, oh vento, se viene l'inverno, potrà da primavera essere lontana? Ciao Grazie a tutti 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 Grazie a tutti